Doveva pattugliare la A27 da Treviso Nord a Venezia, in modo da gestire con tempestività code e disagi. I fatti risalgono al 2011, esattamente la notte tra il 30 e il 31 luglio, giornate da bollino rosso per il traffico nella nostra regione. Ma il dipendente, anziché sorvegliare le strade, aveva deciso di farsi un sonnellino per gran parte del turno. Con tanto di brandina si era sistemato nelle cucine del posto di manutenzione proprio accanto al casello. Così aveva dormito serenamente dalle 3:30 alle 6, prendendo servizio solo alle 6:14 del mattino. Scoperto, Autostrade per l'Italia ha deciso di licenziarlo, ma il dipendente si è opposto al provvedimento disciplinare ed ha presentato vari ricorsi, prima al Tribunale di Udine, poi alla Corte di Appello di Trieste, ma entrambi i giudizi gli hanno dato torto. Poi, infine, ultima carta, la Cassazione, ma anche in questo caso è arrivata la sentenza che ha rigettato il ricorso. La motivazione mise a rischio sicurezza e viabilità. Ora l'ex dipendente è stato condannato anche a pagare le spese di giudizio.